Marco Piccari, questa è la tua seconda fatica, dopo il calcio, i motori, l'altra tua grande passione. Perché questo libro su Marc Marquez, Marc quanto vale? Ma guarda, questa è stata da sempre una mia passione, le moto. Tra l'altro ti svelo anche che il mio sogno sarebbe quello un giorno di fare il telecronista della MotoGP, ma rimane un sogno. Questo perché il libro l'ho voluto dedicare ad un grande campione che ero convinto alla vigilia del mondiale del 2025 che potesse vincere questo mondiale, perché aveva già dato dei segnali importantissimi l'anno precedente con il team Gresini, una moto non ufficiale, aveva lottato per il mondiale. Passando alla Ducati ufficiale ero convinto che potesse vincere questo mondiale, perché ritengo essere in questo momento il più forte pilota che c'è in circolazione in MotoGP, ma lo dicono i numeri, lo dicono i dati. Mi piace il suo stile di guida, uno stile che crea sempre emozioni, e credo che in moto sia fondamentale proprio trasmettere questo, e lui è un'emozione continua perché è imprevedibile, può succedere sempre di tutto quando lui guida durante una corsa della moto mondiale. Mi è piaciuto molto raccontare questo mondiale, l'ho fatto un po' da telecronista, dovunque mi trovavo, in qualsiasi situazione, ho raccolto tutte le dichiarazioni post gara, e poi il titolo un po' provocatorio, Marc quanto vale, perché raggiunge Valentino Rossi per quanto riguarda i titoli, 9 titoli a testa. E alla fine del libro la mia domanda, non mi piace soffermarmi sulle polemiche di Sepang 2015, ma alla fine del libro ho posto ai grandi ex piloti, tra cui c'è Giacomo Agostini, c'è il grande direttore sportivo Pernat, e poi tanti altri ex piloti. La domanda è: Marc quanto vale? E ognuno ha detto la sua. Non vi racconto nulla, andate a leggere i commenti di questi grandi. Hai giocato nel titolo con i nomi di due campionissimi, questo confronto a distanza, ma Marc vale quanto vale, più di vale o meno di vale? Ma io ti rispondo così: in questo momento Marc quanto vale? Per dire più di vale dobbiamo aspettare questo mondiale, perché se vince il 10° è più di vale. Dove possiamo trovare questo libro? Il libro lo trovate in tutte le librerie oppure online, adesso c'è questa possibilità di ordinarlo, quindi si può ordinare e avere il libro direttamente a casa. C'è una particolarità per quanto riguarda questo libro, per quanto riguarda questa copertina? Sì, c'è una particolarità perché la copertina è praticamente disegnata da Massimo Paravani, un artista praticamente che disegna con il cuore, possiamo dire, e lui ha dato l'anima a questo libro, perché poi all'interno ci sono due disegni che sono iconici. Uno è quello dove Marc a Motegi conquista il mondiale. Un motivo in più per acquistare e leggere questo libro? Assolutamente, perché almeno si vedono anche dei bellissimi disegni, tra cui la copertina.